Sant'Anna, figlia di Israele e serva del Signore, hai compiuto in te il disegno d'amore del padre. Donaci di vivere quotidianamente nell'ascolto e nel servizio di Dio. Sposa fedele e feconda, in te il Signore ha fatto grazia. Concedi alle nostre famiglie il dono della concordia e la gioia dei figli. Madre della madre di Dio, insegnaci ad amare Gesù nostro Salvatore e Maria nostra Madre Regina. Tu che ora vivi nella gloria, conduci i nostri passi all'eterna gioia del paradiso, nella giovenione di tutti i santi. Benedici la Chiesa, le nostre famiglie, gli ammalati, i poveri, i bambini. Custodisci nella purezza e nella prudenza i giovani. Sostieni nella saggezza e nella confidenza in te gli anziani e tutta la comunità bacolese. Amme. O Signore, Dio dei nostri padri, che a Sant'Anna hai dato la grazia di generare la madre del tuo figlio, fatto uomo, per la loro preghiera concedi anche a noi la salvezza per il tuo popolo. Per il nostro Signore Gesù Cristo, tuo figlio che è Dio, che vive e regna con te nell'unità dello Spirito Santo per piccoli dei secoli. Grazie mille, abbiamo un' easierga di generazione e guardare la consapevolezza. Grazie mille, abbiamo un nuove bilaniamo e il nostro comunità di generazione. G GREGGOLO Viva Santa Anna! Viva Santa Anna!